Non mi sembra neanche male il silenzio che c'è qui, è quasi naturale entrare, accendere la luce in casa, non sentire voci, non rispondere il perché, cosa hai fatto oggi, hai pensato un po' anche a me, il lusso di un panino, tutto freddo, sai che c'è? Chiudo la cucina, prendo un libro e vado a letto, tanto spazio per le gambe, mi traverso dormirò, notte sogni d'oro, sogno gli angeli, tesoro, e mi deridevi, tu mi sopportavi, mi toglievi il volo dalle ali, poi di colpo te ne andavi, io non ci credevo, non immaginavo come un'incosciente mi illudevo, alla fine adesso vado, faccio un cappuccino con la schiuma oppure un tè, non mi manca niente, sono un tipo indipendente, vedi, faccio sempre tardi con le aste e la tv, io non compro niente, ma lo trovo divertente. l'invito di un vicino, viene un attimo da noi, ci vado per raccontentarlo, c'è una festa, di compleanno, tanti auguri, cento giorni di felicità, poi mi scuserete, ma a quest'ora è già rientrato, tu non sei tornato, non ci sei mai stato, sei passato, senza torto né ragione, e mi deridevi, tu mi sopportavi, mi toglievi il volo dalle ali, poi di colpo te ne andavi.